apprendo con grande dispiacere e dolore e con un po' di ritardo di partita verso un mondo migliore di Enzo Argento. Enzo Argento, fascinoso poeta e cultore della lingua siciliana. Con Enzo se ne va un uomo, un padre affettuoso, un marito amorevole, un nonno prezioso. Se ne va un poeta, un lirico, un sognatore, un artista della poesia. Terzo dei 7 figli, nato subito dopo la seconda guerra mondiale, ha capito sin da ragazzo che doveva puntare solo ed esclusivamente sulle proprie forze per andare avanti. Così, da studente lavoratore, si iscrive e si laurea nella facoltà di lettere a Palermo. Subito dopo la laurea inizia la sua carriera professionale. Da insegnante si trova a Lampedusa nella scuola media ed è stata questa la sua prima esperienza. Si trasferisce poi definitivamente nella scuola media di Raffadali, dove completa e chiude la sua carriera di insegnante. Enzo è stato un insegnante affabile, inclusivo, motivante. Con lui ogni studente si sentiva a proprio agio, si sentiva valorizzato, supportato e compreso. Enzo ha facilitato durante il suo insegnamento il benessere emotivo e il successo scolastico ed ha trasformato la scuola in un luogo di crescita e maturazione. Ma Enzo nutriva una grande passione, un profondo natio amore per la poesia in lingua siciliana. Quindi lui iniziò a scrivere versi e in particolare in lingua siciliana, versi che sono stati apprezzati, poesie che sono state apprezzate da giurie di livello nazionale, ricevendo molti premi, tra cui ricordiamo il premio di Marneo, il premio Buttitta, il premio Una poesia per Pirandello, il premio Sorei e tanti altri ancora, compreso e per ultimo un titolo, un premio di alfiere della poesia siciliana nel grande concorso interregionale di Bassano del Grappa. Enzo, poeta, riusciva a intrecciare con grande spontaneità parole, musica, ritmo, immaginazione e sentimenti, creando così un arazzo di emozioni e di sensazioni che avvincevano e coinvolgevano il lettore. Egli cantava valori universali, quali l'amore, la solitudine, la vita delle persone nei paesi, la gioia, il dolore, la pace, la bellezza del creato. Cantava la giustizia, predicava la giustizia sociale e cantava la libertà, ma condannava senza appello la guerra e ogni forma di violenza, e sulle donne e sui bambini, con un linguaggio evocativo, ricercato e raffinato, ricco di metafore e similitudini, faceva delle sue liriche un mezzo per veicolare messaggi e riflessioni sul valore della vita e della esistenza umana.